Ringrazio i colleghi per questo importante incarico politico che mi hanno dato, un gruppo politico di ben 12 consiglieri, ovviamente fanno parte anche diversi assessori e anche il presidente Zaia, un gruppo che sicuramente ha una grande responsabilità, quello di guidare la maggioranza di questa regione per i prossimi 5 anni. Siamo di fronte ad un'amministrazione che ha ottenuto un importante risultato alle ultime elezioni regionali, dove i veneti si aspettano tanto, abbiamo già presentato il nostro programma in aula e sicuramente i prossimi mesi saranno mesi di intenso lavoro. Il mio obiettivo è quello di lavorare per i veneti, quindi trovare la maggiore intesa sia con le opposizioni sia con tutti coloro che ovviamente vorranno fare del bene per questa terra. Non voglio assolutamente barricate in aula e quindi fin d'ora sto incontrando anche i capogruppo di opposizione proprio per vedere di poter trovare dei punti di incontro che possano ovviamente dare delle risposte concrete. Nostra intenzione è già convocare il primo consiglio regionale per il 13 di luglio, dove che il presidente Zaia ovviamente presenterà ufficialmente a tutti i consiglieri le sue proposte programmatiche. Dopodiché ci siamo anche già accordati per le commissioni, quindi le convocheremo per la prossima settimana, dove verranno designati i presidenti, vicepresidenti, consiglieri segretari, quindi il Consiglio regionale diventerà efficiente ed entrerà a lavorare fin da subito.